qui si leva un albero o puro sollevarsi orfeo canta o alto albero nell'orecchio e tutto tacque eppure in quel tacere s'avanzò un nuovo inizio cenno e mutamento animali di silenzio uscirono dal chiaro bosco diradato da tane e da cespugli e si comprese che non per astuzia non per paura erano in sé sommessi ma per ascolto ruggito grido bramito parve fievole nel loro cuore e là dove non c'era che una capanna per accoglierlo un nascondiglio alle più oscure brame con un accesso dagli stipiti tremanti qui tu creasti per loro un tempio nell'udito ed era quasi una fanciulla che nasceva da questa congiunta felicità di canto ed ira e chiara splendeva tra i suoi veli primaverili e un letto si fece nel mio orecchio e dormì in me e il suo sonno fu tutto e alberi che sempre ammirai e questa sensibile lontananza il sentimento dei prati e ogni stupore che mi prese lei dormiva il mondo dio del canto come l'hai compiuta che non desiderò prima esser desta vedi nacque e dormì dov'è la sua morte forse questo motivo troverai prima che il suo canto si consumi ed a me dove sprofonda una fanciulla quasi un dio può ma dimmi come può un uomo seguirlo con l'esile lira il suo senso è scissione all'incrocio di due vie del cuore non c'è tempio per appollo il canto che tu insegni non è brama né aspirazione che infine s'appaga il canto esiste qui per un dio facile cosa ma quando siamo noi e quando egli volge al nostro essere la terra e le stelle non è questo giovane il tuo amore quando anche la voce ti sforzi nella bocca impara a scordare che hai cantato scorre via cantare in verità è un altro respiro un respiro a nulla un soffiare nel dio un vento o voi tenere talvolta entrate nel respiro che di voi non vuol dire lasciatelo dividersi sulle vostre guance dietro a voi vibrare di nuovo unito o voi beate voi intatte o voi che del cuore sembrate l'inizio archi di frecce e di frecce mete gonfio di pianto più eterno splende il vostro sorriso non temete il dolore la pesantezza rendetela al peso della terra pesanti sono i morti pesanti i mari anche gli alberi piantati nell'infanzia si sono fatti ormai troppo pesanti non li reggete ma l'aria gli spazi non ergete lapidi lasciate fiorire la rosa in suo onore ogni anno perché è orfeo la sua metamorfosi in questo e in quello non ci affanniamo attorno ad altri nomi ogni volta è sempre orfeo quando c'è canto viene e va non è già tanto se oltre il calice di rose due giorni talvolta esiste o come deve svanire per farsi comprendere anche se del suo svanire lui stesso ha paura mentre la sua parola oltrepassa l'esser qui è già là dove non potrete accompagnarlo la grata della lira non costringe le sue mani e se obbedisce è già un passo oltre è uno di qui no da entrambi i regni prese la sua vasta natura più saggio piega i rami del salice chi del salice ha esperito le radici andando a letto non lasciate sul tavolo pane e latte attirano i morti ma lui l'incantatore mescoli sotto l'amitezza delle palpebre la loro apparenza ad ogni cosa vista e la magia di erba fumaria e ruta per lui si avvera come il più chiaro rapporto niente offusca la sua perfetta immagine venga dai sepolcri o dalle stanze celebri anello fibbia e brocca celebrare certo destinato a celebrare nacque come il metallo dal silenzio della pietra il suo cuore torchio caduco d'un vino per gli uomini infinito ma la sua voce vi è meno nella polvere se l'afferra il divino esempio tutto si fa vigna tutto grappolo maturato nel suo sensibile mezzogiorno la putredine dei re nelle tombe non muta la celebrazione in menzogna né un'ombra che dai divini discende è un messaggero che resta a lungo sulle soglie dei morti solleva ancora coppe di gloriosi frutti solo nello spazio della celebrazione può andare la lamentazione ninfa della fonte lacrimata che veglia sul nostro precipitare perché chiaro risplenda sulla stessa roccia che portali sostiene e altari vedi attorno alle sue mute spalle si irradia il sentimento d'essere nell'animo la più giovane sorella il giubilo sa e la nostalgia è confessata solo la lamentazione impara ancora per notti intere conta con dita di fanciulla il male antico ma all'improvviso obliqua e inesperta leva una costellazione della nostra voce nel cielo che il suo respiro non intorbida solo chi già in alto levò la lira anche tra le ombre presago può rendere l'ode infinita solo chi mangiò coi morti il loro papavero non perderà di nuovo il più sommesso suono anche se spesso ci confonde il riflesso nello stagno sappi l'immagine solo nel doppio regno le voci si fanno eterne e dolci voi che mai perdeste il mio sentimento io vi saluto antichi sarcofaghi voi che l'acqua gaia dei giorni romani attraversa mutante come un canto o quelli così aperti come l'occhio di un pastore che lieto si risveglia all'interno pieni di silenzio e di lamie da cui sciamavano farfalle estasiate voi tutti sottratti al dubitare saluto bocche nuovamente schiuse che già sapeste il senso del tacere lo sappiamo amici non lo sappiamo l'una e l'altra cosa l'ora che indugia disegna sul volto degli umani guarda al cielo non c'è una costellazione di nome cavaliere perché questo è impresso in noi stranamente questo orgoglio di terra è un altro che lo sprona e lo frena e ne è portato non è così cacciata e poi doma questa muscolosa natura dell'essere via e svolta una pressione li mette d'accordo nuove vastità e i due sono uno ma lo sono o ciascuno dà un senso alla via che percorrono assieme tra tavola e biada c'è già separazione senza nome anche il legame stellare inganna ma solo un istante per noi sia gioia credere alla figura tanto basta lode allo spirito che ci può legare perché davvero viviamo di figure e a piccoli passi avanzano le ore accanto al nostro proprio nostro giorno senza conoscere il nostro vero posto agiamo per un reale rapporto le antenne sentono le antenne e la vuota lontananza sosteneva pura tensione o musica delle forze non sono le facili occupazioni a stornare da te ogni turbamento se anche il contadino cura e si affatica quando la semina in estate si trasforma non è mai abbastanza è la terra che dona piena mela pera e banana uva spina tutto questo parla vita e morte nella bocca lo sento leggetelo sul volto di un bambino quando le assaggia viene da lontano e non si fa ad agio senza nome nella bocca dove erano le parole scorrono scoperte a sorpresa liberate dalla polpa del frutto provate a dirlo cosa chiamate mela questa dolcezza che all'inizio si addensa e poi nel gusto rinforzata lieve si fa chiara è destra e trasparente duplice solare terrena di qui o esperienza sentimento gioia immensa ci muoviamo tra fiori tralci frutti non parlano soltanto la lingua dell'anno dal buio si leva un'evidenza multiforme che ha forse lo splendore della gelosia dai morti in sé che rafforzano la terra che ne sappiamo della loro parte da tempo hanno modo di impastare l'argilla insieme al loro libero midollo eppure ci chiediamo lo fanno di cuore spinge questo frutto un'opera di pesanti schiavi addensato verso di noi i loro padroni o sono loro i padroni che dormono presso le radici e dal loro superfluo ci concedono questa cosa a metà tramuta forza e baci aspettate il sapore già è in fuga solo poca musica un pestar di piedi un canto a bocca chiusa fanciulle voi calde voi mute danzate il gusto del frutto esperito lanzate l'arancia chi può dimenticarla quando annegando in sé si protegge dalla propria dolcezza l'avete posseduta e deliziosa in voi si è convertita lanzate l'arancia più caldo paesaggio tragga da voi perché matura il raggi nell'aria della patria arrossate rivelate profumo su profumo create affinità con la pura buccia che si nega con il succo che la riempie felice tu amico mio sei solo perché noi con parole e cegni delle dita poco alla volta ci appropriamo del mondo forse della sua parte più debole pericolosa chi indica un odore con le dita eppure delle forze che ci minacciarono molte ne hai sentite conosci i morti e l'incantesimo ti impaurisce vedi adesso dobbiamo raccogliere frammenti e parti come se fossero il tutto aiutarti sarà difficile anzitutto non piantarmi nel tuo cuore crescerei troppo presto ma voglio guidare la mano del mio signore e dire qui ecco esaù nel suo vello giù nel fondo l'antico confuso di tutte le cose costruite radice fonte nascosta che nessuno ha mai veduto elmo da guerra e corno da caccia detto di canuti uomini in ira fraterna e donne come gli uti ramo che spinge contro ramo in nessun luogo un libero uno o levati o levati solo questo lassù si curva nella lira odi il nuovo signore rimbomba e trema vengono profeti a innalzarlo nessun orecchio è salvo nel suo infuriare ma la parte della macchina vuole adesso la sua lode vedi la macchina come gira e si vendica ci deforma e debilita se da noi a forza senza passione spinga e serva se anche rapido si muta il mondo come forme di nuvole ogni cosa compiuta torna patria nell'origine sopra a scorrere e mutare più vasto e più libero dura il tuo preludio dio con la lira non sono riconosciuti i dolori l'amore non è appreso e ciò che nella morte ci allontana non è rivelato solo il canto sopra la terra consacra e celebra ma dimmi a te cosa consacro signore a te che insegnasti l'orecchio alle creature il mio ricordo di un giorno in primavera a sera in russia un cavallo bianco veniva solo dal villaggio il picchetto legato ai garretti per essere solo la notte sui prati come batteva la criniera ricciuta sul collo a tempo sfrenato nel galoppo impedito sgraziato come pulsavano le fonti del suo sangue sentiva le vastità e quanto cantava e ascoltava il ciclo della tua leggenda era chiuso in lui la sua immagine consacro primavera è tornata la terra è come un bambino che sa poesie quante o quante per la fatica del lungo imparare riceve un premio severo era il maestro ci piaceva il bianco della barba del vegliardo adesso il nome del verde del blu possiamo domandare lo sa lo sa terra che sei libera felice gioca adesso coi bambini vogliamo acchiapparti gaia terra il più gioioso ci riesce il molto che il maestro le ha insegnato e quel che è impresso sta in radici e lunghi complicati tronchi lo canta lo canta siamo sempre sospinti ma il passo del tempo non è che un'inezia dove sempre permane ogni cosa che si affretta sarà presto trascorsa solo quel che rimane ci inizia al sacro fanciulli non gettate il coraggio nella velocità nel rischio del volo tutto è quiete buio e chiarore fiore e libro solo dopo quando il volo non più per amor proprio al silenzio del cielo si leverà di sé soddisfatto per giocare in profili luminosi come strumento ben riuscito prediletto dai venti sicuro nel volteggio serrato quando un puro dove di macchine in aumento prevarà sul fanciullesco orgoglio solo allora inebriato dal guadagno l'approssimata lontananza sarà quel suo volare solitario dovremo ripudiare l'antica amicizia i grandi dei che mai aspirano a nulla perché non li conosce il duro acciaio che severamente educammo o cercarli all'improvviso su una mappa questi potenti amici che ci prendono i morti non accennano in nessun dove alle nostre ruote teniamo altrove banchetti altrove le terme sono trasferite e loro già troppo lenti messaggeri superiamo sempre adesso più soli ordinati l'uno all'altro senza conoscersi l'un l'altro non seguiamo più del sentiero i bei meandri ma la linea retta solo nelle caldaie bruciano ancora i fuochi di un tempo e si sono i martelli sempre più grandi ma noi prendiamo nuotatori forza te adesso proprio te che conobbi come un fiore di cui non so il nome ancora una volta voglio ricordare mostrarti a loro rapita bella compagna nel gioco del grido insuperabile danzatrice prima lei che all'improvviso il corpo esitante trattenne come se fondesse la gioventù nel bronzo triste e inascolto qui da alte potenze musica scese nel suo cuore mutato il male era vicino già prigioniero dell'ombra spingeva il sangue oscurato ma come per fugace sospetto cresceva nella sua naturale primavera sempre ancora interrotto da buio e cadute terrestre splendeva finché dopo spaventoso bussare sconsolata varcò la porta aperta ma tu divino fino all'ultimo ancora risonante quando tassalì la schiera delle mena disdegnate con ordine copristi il loro grido tu bello e dalle distruttrici si levò il tuo canto costruttore nessuno seppe distruggerti testa e lira ma frementi combatterono e ogni pietra accuminata scagliata verso il tuo cuore si fece lieve per te disposta all'udito alla fine ti smembrarono incitate da vendetta mentre il tuo suono si tratteneva ancora tra leoni e rocce tra alberi uccelli e là tu canti ancora o dio perduto tu traccia infinita solo perché alla fine un feroce nemico ti sparse possiamo adesso ascoltare essere una bocca di natura respiro tu invisibile poesia senza posa attorno al tuo proprio essere puro si scambia spazio mondo contrappeso in cui ritmicamente accado unica onda di cui poco per volta sono mare tu più persimonioso di ogni possibile mare guadagno di spazio quante parti di questi spazi erano già internamente in me certi venti mi sono come un figlio mi riconosci aria tu ancor piena di luoghi un tempo miei tu già liscia corteccia rotondità e foglia della mia parola come a volte al maestro più vicino foglio rapido strappa il vero tratto così spesso gli specchi accolgono in sé unico e sacro sorriso di fanciulle quando provano il mattino da sole o nello splendore di luci compiacenti e nel respiro di reali volti più tardi cade solo un riverbero che videro già occhi nel lento fuliginoso estinguersi del camino sguardi di vita perduti per sempre a terra chi conosce il tuo smarrimento solo chi con voce di lode canta il cuore che è nato nel tutto specchi nessuno ancora conscienza ha mai descritto quale sia in voi l'essenza voi che ancora prodigate il vuoto delle sale all'imbrunire vaste come foreste e il lampadario cervo ramoso attraversa il vostro inesplorabile a volte siete pieni di pittura alcune sembrano penetrate in voi altre respingete timorosi ma la più bella resterà finché nelle sue guance al di là racchiuse irrompa il chiaro liberato narciso oh questo è l'animale che non c'è non lo conoscevano ma l'amarono il suo passo il portamento il collo fino alla luce silenziosa del suo sguardo non era certo ma l'amarono e divenne un animale puro sempre gli lasciarono spazio e in questo spazio chiaro e dispiegato lieve levò il capo bisognoso appena ad esistere nessun grano lo nutri ma sempre e solo la possibilità che fosse e questa dette forza all'animale che da sé generò un corno unicorno bianco si avvicinò a una vergine e fu nello specchio argenteo e in lei muscolo dei fiori che all'anemone poco a poco schiudi il mattino dei prati finché nel suo grembo si riversa luce polifonica del cielo sonoro nel silenzioso fiore stellato teso muscolo dell'infinito ricevere calvolta così vinto da pienezza che dal crepuscolo il cenno di cui ete può appena restituirti la corolla nel vasto balzo che la ritrae tu forza e decisione di quanti mondi noi violenti duriamo più a lungo ma quando in quale fra tante vite saremo infine aperti a ricevere rosa in trono tu per gli antichi eri un calice dal semplice bordo per noi sei il pieno fiore innumerevole oggetto senza esaurimento nella tua ricchezza duplice veste sembri attorno ad un corpo di solo splendore ma ogni tuo petalo insieme elude e rinnega ogni vestimento da secoli si chiama il tuo profumo con i suoi nomi più dolci e a un tratto è gloria nell'aria eppure non sappiamo nominarlo indoviniamo e il ricordo passa in quel profumo evocato dalle nostre ore più famose fiori voi tanto affini a mani ordinatrici mani di fanciulle d'un tempo ed ora che in giardino spesso giacevate ad ogni angolo del tavolo smorti dolcemente feriti attendendo acqua che ancora una volta vi ristabilisse da morte iniziata e adesso di nuovo sollevati tra fluenti poli di sensibili dita che sanno dar sollievo più di quanto speravate voi lievi quando vi ritrovaste nella brocca ad agio raffreddandovi cedevate calore alle fanciulle confessando il torbido snervante peccato nel recidervi commesso nuovo rapporto a loro che a voi salleano nel fiorire voi pochi compagni del gioco dell'infanzia trascorsa nei dispersi giardini della città si incontravamo compiacenti nell'indugio e come l'agnello col cartiglio parlavamo in silenzio se una volta era gioia non era di nessuno di chi era svaniva tra tutta la gente che passava nei timori dell'anno senza fine carrozze ci attorniavano straniere case d'intorno forti ma non vere e nessuno mai ci conosceva cos'era reale in questo niente solo i palloni il loro magnifico arco neppure bambini ma talvolta uno compariva appena sotto la palla in ricaduta non gloriatevi voi che giudicate dell'inutile tortura dei ferri che più non stringono la gola nessuno s'è levato nessun cuore perché una voluta smorfia di pietà teneramente vi figura ciò che nel tempo ha ricevuto il patibolo rende in dono come i bambini il giocattolo dell'ormai trascorso compleanno nel puro nell'alto cuore profondamente aperto in altro modo entrerebbe il dio della vera pietà violento verrebbe intorno a sé propagandosi splendente perché divino più che un vento alle grandi navi sicure non meno della segreta rivelazione che lieve nell'intimo sommessa ci conquista come il gioco silenzioso di un bambino nato da un'unione infinita la macchina minaccia ogni conquista finché osa essere nello spirito invece di obbedire perché più non splenda di esitante bellezza la mano del maestro taglia netta la pietra per l'edificio progettato mai s'attarda che una volta possiamo sfuggirla da sola oliandosi nella fabbrica silenziosa è la vita e crede di poter più di ogni cosa lei con uguale decisione ordina crea e distrugge ma l'essere qui ci incanta ancora in cento luoghi è ancora origine un gioco di pure forze che nessuno sfiora se non si inginocchia ammirato parole ancora dolci accostano l'indicibile e musica sempre nuova dalle pietre più vibranti nello spazio inservibile costruisce la sua divina dimora sorsero alcune regole di morte tranquillamente ordinate da quando insisti nella caccia uomo che domini oltre ancor più di trappola orete ti conosco striscia di tela calata all'ingiù negli anfratti del carso ti abbassavano ad agio come se fosse un segno che celebra la pace ma poi un servo ti sventolò per l'orlo e dagli anfratti la notte rovesciò una manciata di pallide colombe esitanti nella luce ma anche questo è giusto sia lontano da chi guarda ogni respiro di compassione non solo dal cacciatore che attivo e vigile compie ciò che il tempo matura uccidere è una forma del nostro lutto errante è puro nello spirito sereno ciò che a noi stessi accade desidera il mutamento t'entusiasmi la fiamma dove a te si sottrae cosa che esibisce metamorfosi lo spirito progettante che governa la terra nello slancio della figura niente ama più del punto di svolta ciò che si chiude nel restare è già irrigidito che si immagini al sicuro protetto da umile grigiore aspetta una forza più dura minaccia da lontano la durezza ahimè un martello assente si leva per colpire chi si riversa come fonte conoscenza lo conosce e in estasi lo guida lungo la serena creazione che spesso termina con l'inizio e inizia con la fine ogni spazio felice è figlio o discende da separazione e stupiti lo attraversano ed afne nel suo mutare da quando si sente all'oro desidera che ti muti in vento sì prima di ogni addio come fosse dietro di te come l'inverno che adesso se ne va eppure tra gli inverni c'è un inverno così infinito che a svernarlo il tuo cuore sopravvive per sempre si sempre morto in euridice levati cantando e celebrando levati di nuovo al puro rapporto qui tra chi svanisce si nel regno del declino un calice sonante che al suono giassi in france si e a un tempo sappi la condizione del non essere il fondo infinito della tua intima oscillazione che tu la compia pienamente quest'unica volta alle tanto usate vaghe e mute risorse della piena natura alle somme indicibili aggiungi te stesso e distruggi il numero vedi i fiori questi fedeli alla terra a loro prestiamo un destino dall'orlo del destino ma chissà se si pentono del loro appassire sta a noi essere il loro rimorso tutto desidera liberarsi ma noi pesanti ci aggiriamo su tutto posiamo noi stessi incantati dal pesare o quali maestri di consunzione siamo per le cose mentre godono di eterna fanciullezza se uno le accogliesse nell'intimo sonno e dormisse profondo con le cose o come verrebbe lieve diverso al nuovo giorno da profondità condivisa o forse rimarrebbe e fiorirebbero lodandolo lui il convertito adesso uguale a loro a tutte le sorelle silenziose nel vento dei prati bocca di fonte tu che dai tu bocca che parli inesauribile l'uno il puro tu al volto dell'acqua fluente maschera di marmo e nel fondo l'origine degli acquedotti da lontano dalle pendici dell'appennino accosto a tombe portano a te il tuo parlare che poi lungo l'annerito invecchiare del tuo mento scorre nella vasca che lo raccoglie questo è l'orecchio che già ci ha addormentato l'orecchio di marmo in cui tu parli sempre un orecchio della terra che solo con sé così discorre e una brocca s'insinua le pare che tu l'interrompa da noi sempre lacerato il dio è un luogo che si risana siamo affilati perché vogliamo sapere ma lui è sereno e si diffonde anche la pura offerta consacrata non l'accetta nel suo mondo in altro modo che alla libera fine opponendosi impassibile solo il morto beve alla fonte che qui da noi è udita quando il dio tacendogli facenno a noi solo il rumore offerto e l'agnello implora il suo campano dal suo più silenzioso istinto dove in quali beati giardini sempre irrigati su quale alberi da quali dolci corolle sfogliate maturano gli strani frutti della consolazione così squisiti che forse ne trovi uno nel calpestato prato della tua povertà di volta in volta ti meraviglia la grandezza e la salute del frutto la buccia delicata che la spensieratezza degli uccelli non ti abbia prevenuto o la gelosia del verme della terra ci sono alberi su cui volano angeli da lenti occulti giardinieri così stranamente coltivati che ci portano senza appartenerci ombre e fantasmi potremmo mai con il nostro precipitoso maturare e appassire di nuovo turbare l'imperturbabilità di quelle calme stati lanzatrice o tu trasferimento di ogni scorrer via nel passo che offerta facesti e alla fine nel vortice quest'albero sorto dal movimento non si impossessò intero del ciclo dell'anno non fiorì all'improvviso la sua cima di silenzio da che le sciamò attorno il tuo primo vibrare e su di lei non era sole non era estate calore il tuo innumerevole calore eppure sosteneva sosteneva anche il tuo albero d'estasi non sono forse questi i suoi quieti frutti la brocca striata che matura e la maturata rotondità del vaso e nelle immagini non era stato il segno che il tratto scuro del tuo sopracciglio scrisse rapido sulla parete delle sue svolte da qualche parte nella banca che vizia abita l'oro e a migliaia la confidenza ma quel cieco il mendicante anche per la moneta di rame è luogo perso come l'angolo polveroso sotto l'armadio nei negozi il denaro è a casa propria e appare travestendosi di seta garofani e pellizze lui tacendo sta tra le pause del respiro che il denaro prende vigile o dormiente o come potrebbe chiudersi di notte questa mano sempre aperta domani tornerà a prenderla il destino tendendola ogni giorno chiara misera infinitamente distruttibile uno che contempla afferri questa lunga insistenza e stupito la celebri dicibile soltanto al canto udibile solo al dio tra le stelle quale vastità eppure tanto più vasto quello che qui si impara uno ad esempio un bambino e più vicino ancora un altro a quale incomprensibile distanza il destino forse ci misura spanne di esistenza che a noi pare sconosciuta pensa quante spanne solo tra la fanciulla e l'uomo quando lei l'immagina e lo fugge tutto è vastità e nessun luogo si chiude il cerchio guarda nel piatto sulla lieta tavola imbandita il volto strano dei pesci i pesci sono muti si pensava una volta chissà ma non c'è alla fine un luogo dove si parli la loro lingua senza pesci canta ai giardini che non conosci mio cuore come giardini fusi nel vetro chiari inaccessibili acqua e rose di sfahan e di shiras cantale beato lodale senza pari mostra mio cuore che mai ne senti la mancanza che al tuo pensiero maturano i fichi che tra i rami in fiore espirano venti intensi come volto e a loro corrispondi fuggi l'errore che conduce alla rinuncia di questa decisione già avvenuta essere filo di seta che ti intrecciasti nel tessuto a qualunque immagine tu sia nell'intimo commesso forse anche un momento della pena di vivere senti che tutto il glorioso tappeto vi è inteso nonostante il destino la splendida abbondanza del nostro essere qui trabocca nei parchi come uomini di pietra che reggono archi di alti portali costruiti sotto i balconi o la campana di bronzo che solleva il suo battaglio ogni giorno contro l'ottusa vita quotidiana o l'unica colonna di carnac la colonna che sopravvive a templi quasi eterni oggi quelle eccedenze avanzano solo come fretta dal giallo orizzonte del giorno all'eccesso di luce abbagliante della notte ma la furia si scioglie e non lascia orma curve del volo nell'aria e chi le traccia forse nessuna è vana ma solo come pensiero chiamami a quella tua ora che ti resiste incessante vicina supplica come il muso di un cane ma sempre di nuovo si distoglie quando alla fine pensi di afferrarla quello che si sottrae è più tuo siamo liberi ci congedarono là dove prima credevamo di essere accolti timorosi desideriamo un sostegno noi talvolta troppo giovani per l'antico e troppo vecchi per ciò che non è mai stato giusti soltanto tuttavia celebriamo perché ahimè siamo il ramo e l'ascia e la dolcezza del pericolo che matura oh questa gioia sempre nuova dalla duttile argilla quasi nessuno ha aiutato i primi che osarono eppure sorsero città su golfi felici eppure acqua e olio riempirono le brocche gli dèi li progettiamo prima in uno schizzo audace poi il destino scontroso di nuovo li distrugge ma sono gli immortali vedete a noi è concesso ascoltare chi alla fine ci esaudisce noi per millenni una stirpe madri e padri sempre più gravidi del figlio a venire che un giorno superandoci ti sconvolga noi infinitamente arrischiati che tempo abbiamo noi solo la morte silenziosa sa che siamo e quale sempre il suo guadagno quando ci presta ascolta che già senti il lavoro dei primi rastrelli di nuovo il ritmo dell'uomo nel silenzio trattenuto della forte terra che attende la primavera mai prima gustato ti pare ciò che accade quello che spesso è accaduto ti pare accadere ancora come nuovo sempre sperato non l'hai mai colto e adesso ti ha preso anche le foglie di quercia provate dall'inverno mostrano nella sera un bruno colore a venire talvolta i venti si scambiano un segno neri sono i cespugli ma più denso è il nero dell'etame ammucchiato lungo il fiume ogni ora che passa si fa più giovane come ci afferra il grido degli uccelli quasi grido una volta creato ma già i bambini che giocano all'aperto gridano davanti alla realtà del grido gridano il caso negli interstizi di questo spazio mondo dove intatto il grido degli uccelli penetra come uomini nel sogno spingono i cunei del loro strillare ahimè dove siamo sempre più liberi come aquiloni strappati si rincorriamo a mezz'altezza con ridicoli brandelli lacerati dal vento ordina i gridi dio del canto che si destino come scroscio di corrente portando la testa e la lira esiste davvero il tempo il distruttore quando sul monte immobile spezzerà il castello e questo cuore che appartiene infinitamente al dio quando lo violenterà il demiurgo siamo davvero così angosciosamente fragili come il destino vuole farci intendere l'infanzia profonda e promettente si fa poi silenziosa nelle radici ah il fantasma dell'effimero attraversa come un fumo chi l'accoglie senza sospetti noi siamo questo andare alla deriva per questo abbiamo valore come uso divino presso le durevoli forze oh vieni e va quasi ancora una bambina tu completa per un attimo la figura nella pura costellazione di una delle danze in cui superiamo fugaci l'indistinto ordine della natura poi si destò compiuta solo nell'ascolto al canto di orfeo eri ancora in movimento in quell'ora lontana e lievemente stupita quando un albero a lungo esitante ti accompagnò nell'udito conoscevi ancora il luogo dove la lira si levò sonante il centro inaudito per lei tentasti dai passi sperando un giorno di volgere alla pienezza della festa il piede e il volto dell'amico silenzioso amico di molte lontananze senti come ancora il tuo respiro accresce lo spazio nella travatura di foschi ceppi di campana lasciati suonare quello che ti consuma diventa forza grazie a questo nutrimento entra ed esci dalla metamorfosi qual è l'esperienza che più ti duole se è amaro bere diventa vino si in questa notte dell'eccesso magica forza all'incrocio dei tuoi sensi del loro strano incontro si il senso se le cose terrene ti hanno dimenticato di alla terra silenziosa io scorro e all'acqua rapida parla io sono grazie a tutti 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 grazie a tutti